La scuola è la scuola, la scuola è la scuola. La scuola è la scuola, la scuola è la scuola. La scuola è la scuola, la scuola è la scuola, la scuola è la scuola. La scuola è la scuola. La scuola è la scuola, la scuola è la scuola. La scuola è la scuola, la scuola è la scuola. Oh! Il sospetto è ora in stato di arresto. Portatelo dentro.